Allora se guardo dalla telecamera quasi mi sembra che che non sia vero ma se mi giro dietro e vedo che è tutto scuro mi prende una sincope in realtà è un green screen no perché c'ho anche quest'altra videocamera che prova il fatto che io sia effettivamente nel cazzo del nulla cosmico è bello tutto ciò perché se io guardo qua sembra che io sia a casa mia ma se mi giro poco poco intorno viene una sincope rara io quindi non mi girerò io non mi girerò perché cazzo ce ne frega per me io sto a casa capito bella chat bella luce a telecamera se non mi giro c'è occhio non vede cuore non duole ok non so cosa c'è dietro effettivamente il fatto che io possa vedere dalla camera e niente che gioco giocheremo questa sera giocheremo Emily wants to play they don't care about me they never loved me non mi non le interessa di me non mi hanno mai amata se vedete qualcosa dietro salvatemi non posso vedere che cazzo c'è dietro sento male ma perché diceva questa cosa e sta aperto d'altra parte c'è questa sensazione comunque assurda incredibile che dici si molto bello si mi sto a cagamano per gioco ma non mi sto a cagamano per il fatto che io sia nel cazzo del nulla accendi la luce testa di cazzo mi viene da piangere ragazzi mi viene da piangere che sto facendo non so che cosa cazzo mi sta dando coraggio in questo momento di continuare a fare questa cosa ciao signori killer aspettate che finisco la live almeno mi chiede questa soddisfazione grazie non so se avete più paura del gioco o di dove sto non capisco di cosa cazzo avere paura ok non capisco di cosa avere però non sono concettata nel gioco I just want to play ma chi te sei in c***a vedi che forse immergermi qui mi fa cagare in mano del gioco e non di dove sto mi devo tornare indietro siete stronzi comunque siete cattivi siete cattivi ma per quale motivo scusami ma per quale motivo perdona ma ragazzi qua non c'è da scherzare che ci stanno i cinghiali harto che ride hai capito ragazzi no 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 non ce la faccio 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 ragazzi guarda dietro perché non so che c***o c'è ma son morta ma perché son morta scusate regà scusate ma va vero sul serio Ok, me la devo annà? Ma Emily wants to play e che cazzo vuole da la vita mia? Scusatemi, fatemi capire. Cioè, che devo fare? Datemi una mano. Ah, raga, c'è. Io voglio un cazzo de premio qua, eh. Voi lo dico, eh. Voglio un cazzo de premio, voi lo dico, eh. Io voglio un cazzo de premio qua, ragazzi, eh. Che cazzo? Che cazzo? Stiamo giocando da chiapparella? Cioè, se io mi giro e la vedo, lei non mi può rincorrere? Uuuuh, emily, stai piando del culo, emily? O mi ha piando del culo io? Chi è che stai piando del culo tra i due, emily? Ti sei mi ha piando del culo io? Bello sto giocando qua, molto senso, devo dire. Emily, se ne va a fanculo, emily? Allora, ragazzi, mi dobbiamo dare una mano qua, perché davvero io vi porto l'horror da campagna, ma qua mi dobbiamo dare una mano, perché se no, sul serio, stiamo qua tre ore, eh. Controlliamo che non ci sia nessuno, cinghiali, cose, sta a posto? Stai in culo, emily, qua, cioè. Hai capito come stiamo? Mi stifavo peggio. Qual è lo scopo di sto gioco? Qual è lo scopo di sto gioco? Ah, sono arrivata qua. Non dovevo arrivare qua? Ah, emily, ti ho beccato, stronza. Sì, mamma, testa di micchia. Sì, mamma, testa di micchia. Non farsi prendere dai pupazzi. Che fai, mamma? Se guardiamo? Do scappo. Do scappo, ti hanno all'altro, ti hanno... Aù. Se ne è nata? Eh, portaci sua. Oh, Gesù Cristo. Gesù Cristo, la croce. E se non guardo dietro? Penso che ci sia Emily. Unnotch. Unnotch. Mi fanno un TSA oggi, me sa. È un luogo sicuro e ogni rumore è normale. Sì, Zua, c'hai ragione, c'hai ragione. È normalissimo. Buffi siamo così. Ma, ok, e fin qua ci siamo. E fin qua ci siamo. Ok, ma lo scopo... Cioè, dove devo andare esattamente? Dove devo andare? Che cosa devo fare? Oddio, che ha il mio capello. Oddio, ragà, veramente c'è una tensione nell'aria. Devi trovarla e guardarla. Se senti la risa del pagliaccio devi sta ferma. Ho trovata? Sta pezza de merda, ho trovata? Non bollà, Codomo, non bollà, porco due, non bollà. Guarda che devo fare, vanno avanti? Mortacci mia, quanto cazzo so stupida, porco due. Cazzo so stupida, porco due, ma come mi viene in mente di fare ste cose? Ma come cazzo mi viene in mente? Sta pezza de merda, guarda dove stava? Dove stava sto pezza de merda? Guarda dove cazzo stava sta bagascia de merda, guarda. Devo prendere una torcia? Ma sta grandissima droga. Non farei molto di più. Certo, ragà, porco due dopo sta cosa. No, col cazzo, Cino, cazzo me. Dopo sta cosa, cioè, voglio una medaglia di riconoscimento. Voglio un titolo. Voglio un titolo. Voglio... Oddio, che cazzo è? Oddio, regà, sto cominciando... Oddio, regà, sto cominciando a volare. Cominciando a vedere cose. Cazzo, almeno un'ora devo sopravvivere, regà, almeno un'ora. Eh, il buio deve far vedere le cose, regà. Almeno un'ora devo sopravvivere. Ovviamente sono vicina al giardino, ma... Lo stesso giardino, se è buio, è in mezzo al nulla. Ma sta cazzo... Vai via, in mezzo al nulla. Ma come mi è venuto in mente, Vale? Ma che cazzo ne so? Mi pieno le foghe, dicono, vedi, che figata. Fiamo l'horror dal bosco, famo l'horror dalla cosa. Invece non è manco per cazzo una figata. Mi sto cagando in mano, comincio a vedere le cose. Cioè, comincio a vedere le ombre, comincio a vedere le cose. Più che altro, veramente, c'è... E ho imparato una cosa molto importante, che non devo prendere le decisioni dalla mia cazzo di camera in un contesto, in un orario diverso da quello in cui mi troverò, in quel momento, in quale situazione sto pezzando. Cioè, io sono sulla collina, vedo le luci della città. Ecco, mo' me in cula, mo' me in cula. La brutta pezza de' merda. La brutta pezza de' merda. Deve una pizza, sta bambola de' merda. Buttata nel cammino. Buttata nel cammino, sta bambola de' merda. Devo resistenare tra mezz'ora, devo resistenare tra mezz'ora, dai. Dovrò fare qualcosa in questo posto? Dove sta? Il che non la vedo, non posso sta ferma. Dov'rra cazzo sta? No, no! Bastarda di merda. Devo andare là? Oh, mi sta inseguendo sta bagascia de' merda? Fammi lo stomaco, che giuro. Sì. Oh, porco, porco. Ok, la respirazione aiuta a calmare. Devo andare forse in quella porta? Devo prendere la torcia, bip. Vedi che è troia? Vedi che è troia? Vedi che è troia? Io ando a girarmi perché ho paura che ci sia qualcuno dietro di me. Però è peggio di me in giro perché praticamente con le luci io vedo le cose poi. Hai trovato una torcia elettica? Grazie, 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 belli, grazie. Devo stare ferma, no? Devo stare ferma, no? Devo stare ferma quando c'è... Buon Natale, porco due. Vero, zì? Devo stare ferma? Immobile? Buona combo, ragazzi. Buona combo. Ma il pagliaccio c'è Nike, raga. C'è Nike il pagliaccio. Questa era cattiva, eh? Questa era cattiva, eh? Questa era cattiva perché se non mi muovo... Cattiva! Oh, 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 oh Chi era qualcosa lì? La forza è il mio canto, è il Signore Mi ha salvato, lo voglio, lo dare Basta smetto perché poi davvero il primo che fa Allora, nei film horror il primo che fa il simpatico muore per prima Quindi non c'è un cazzo da ridere, ok? Non c'è un cazzo da ridere, va bene? Non c'è un cazzo da ridere Proprio un cazzo da ridere Una torcia, ho preso la torcia Ok Adesso non la vuoi La vedi però me indica Ah, ho fatto tutto il cazzo Mi piace, mi piace Sto soffrendo, sto soffrendo, sto soffrendo, so soffrendo Tantissimo E se gira a te credo, Eiz E no Basta, basta, non le posso più, basta Perché se muove qua la fratta? Ah, c'è il vento C'è il vento, sto in campagna, c'è il vento C'è il vento Vi ringrazio per aver seguito ragazzi E vi voglio bene Grazie per aver supportato Spero che vi siete divertiti In fondo, in fondo mi sono divertita anche io Anche se vi giuro mi sono maggiormente cagata in mano per tutto il tempo E niente Vi voglio bene Grazie di tutto Vi aspetto sui social Instagram, TikTok e YouTube Regà, mi raccomando Seguite tutti quanti questi social È importantissimo Mi raccomando Grazie per aver Meno male Sono contenta che vi siete divertiti Vi mando un mega bacio Vi auguro una buona notte Sicuri e sereni nelle vostre casette